Vai Gio, andiamo, divertiamoci Sì Pronto eh? Cinque Vai D'asso dritto 20, d'asso dritto in S2- Subito si insedua meno In rotto S2-apre vai Spergola da me, da me, da me Meno apre vai Dieci, adesso sei 30 Sei larghissimo S2-meno S3-4 vai S3-4 vai S3-5 S5 lunga lunga vai Lunga lunga vai Con subito sei stretto S3-meno-meno Fin rotto S2-meno Avanti, avanti, avanti Entra nel carreggio, non stare fuori a galleggiarmi eh S2-apre vai Centro Dentro, dentro vai Allora così Centro Al costone stai largissimo S2-meno-meno brutta S2-meno-meno brutta Centro Centro S2-meno lunga Chiude e corri S3-2 Veloce Al bianchi è rotto a destra 1 S2-meno lunga torno e chiude e chiude Scendi Subito a destra 3 veloce S3-meno lunga Chiude e chiude 30 Verocco Meglio, vai con l'acqua, hai acceso la ventola, vai, lo stretto è pieno, taglia il S3 meno meno, 40, attenzione in buco taglia, attenzione in buco taglia, sinistra 2 meno meno, ok, perfetto, sei strettissimo, del S2 meno meno brutta, per 10, attenzione in buco 0, sei stretto, sinistra 1. All'interno, destra 0, buco 0, all'interno, all'interno da te, voilà, ok, sinistra 1, perfetto, destra 3 veloce, vai, attenzione in destra 2 meno meno più di più di 1, mi stai larghissimo su più di 1, ok, perfetto, attenzione brutta, hai un 40 qui dietro, destra 2 meno, Ok, in sinistra 2 meno, attenzione in buco, destra 2 meno, lascia la corrida dentro, sinistra 2 meno, attenzione in buco 10, destra 2 veloce, in destra 2 veloce, subito stai largo, tornate a sinistra stretto, lo vedi qua? Ok, sentissimo, sinistra 2 meno meno che apre, 10, dopo mi taglia il destra 2 meno, 10, tornate a destra, rotto stretto, tornate a destra, rotto stretto, eh? 10, ok, destra 2 meno, chiude, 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 taglia, subito la destra 2 meno meno lunga, è un meno meno lunga, 10, stai largo, destra 2 meno meno brutta, destra 2 meno meno brutta, sinistra 3 molto attenzione, destra 1 brutto, destra 1 è brutta, è la destra 1, Ok, vai, vai, sinistra 2 veloce, lunga, chiude, chiude, su dosso, subito dopo tornate a sinistra, chiude, chiude, lunga, giù, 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 giù ancora, eccolo qua, mi taglia il destra 2 meno meno, apre con avvallamenti, brazzo, eh, sinistra 2 meno meno lunga, stai stretto, stai stretto qui, eh, destra 2 meno meno, 20, vai fino al cespuglio, taglia il sinistra 2 meno meno lunga al muro, quello che è il muretto, meno meno lunga al muro, chiude, chiude, Ancora un po' di vino, vai, ancora un po', ancora un po', ancora un po', eccolo, l'ho visto, eh, più di chiude, torsa, destra 2 è lunga, più di chiude brutta, destra 2 è lunga, più di chiude brutta, in stai larghissimo tornate a destra, rotto, stai larghissimo tornate a destra, rotto, 10, destra 2 veloce, corri, 40, 2 veloce, corri 40, destra 2 meno, subito dopo stai stretto, destra 2 meno, chiude, destra 2 meno, più le chiude, ok, sinistra 2 meno, per molta attenzione destra 1, molta attenzione destra 1, ok, subito sinistra 2 meno meno che torna, non torna, eh, strettissimo sinistra 2 meno meno che apre, subito dopo tornate a destra, e qui, ok, dentro da me, da me, da me, da me, da me, grazie, sei stretto a destra 2 veloce, subito sinistra 2 meno meno lunga torna, meno meno lunga torna, ti torna anche questa, eh, per destra 2 veloce vai, 10, destra 2 veloce vai, 10, strettissimo sinistra 2 meno meno apre, 10, meno meno apre, 10, e dopo hai in destra 2 meno meno chiude, chiude, che torna, meno meno chiude, chiude e torna, ok, sei stretto sinistra 2 veloce, vai, sposta sinistra 2 meno meno torna, chiude, chiude, 2 meno meno torna, chiude, chiude, Attenzione, buco in tornante destro, perché fino adesso non ci fanno, buco in tornante destro, stretto, ok, sinistra 6, 10, sinistra 2, meno, subito, sinistra 2, meno, meno sul dorso, sinistra 2, veloce vai, 10, sinistra 2, meno, meno, torna, sinistra 3, veloce, lunga, lunga, chiude, chiude, lunga, lunga, chiude, chiude, allungala, lunga, lunga, per sinistra 4, vai con il dorso dritto pieno, voilà, resto che si tende, il dorso dritto pieno, 20, inganna, sei strettissimo, sinistra 2, meno, meno, è un meno, meno lunga, chiude, 20, per fine, sinistra 5, andate giù, 10, 40, spots una santa, come in 3, rundarte, un secondo domani, 6, 20, 1, 2, 2, 1, 3, 1, 3, 1, 4, 2, 1, 3, 1, 3, 1, 4, 1, 3, 2, 1, 2, one sto nell' Grazie a tutti.